silenzio dietro tutto questo rumore di bozzi, di spari, di vite finite dentro di me c'è un silenzio colossale sento un vuoto dentro anche se è tutto così pieno non so più cosa sia casa non so più se ci tornerò sto lottando e lo so per la patria perdo la vita ce la faremo e so che presto sarà finita